L'incertezza sulla trasferta francese dell'uomo vitruviano di Leonardo da Vinci è finita. Il disegno, tra i più famosi della storia dell'arte, potrà lasciare le gallerie dell'Accademia di Venezia alla volta di Parigi per essere esposto in una mostra allestita al Museo del Louvre nel cinquecentenario della morte del suo illustre autore. La seconda sezione del Tribunale amministrativo del Veneto ha respinto il ricorso di Italia Nostra contro il prestito alla Francia delle opere di Leonardo. Sull'opportunità di muovere la celebre rappresentazione delle proporzioni reali del corpo umano, un fragile disegno a penna e inchiostro su carta datato fine 400, si era aperto un vivace dibattito, anche polemico, che sicuramente non terminerà qui. Intanto però il TAR ha deciso, specificando tra l'altro che il carattere identitario dell'uomo vitruviano nell'elenco delle gallerie dell'Accademia non è assoluto e non esclude tassativamente l'opera dal prestito, ma soprattutto il Tribunale amministrativo ha risposto all'allarme circa le conseguenze di muovere un'opera talmente delicata da poter essere esposta solo per 3 mesi ogni 5 anni, 3 mesi che tra l'altro si erano conclusi da poco alle gallerie dell'Accademia. Problemi, secondo il TAR, risolvibili con precise cautele sulla movimentazione, sulla riduzione del numero di giorni di esposizione e con condizioni di illuminamento limitate a 25 lux. Certo, secondo i giudici, l'esposizione a Parigi potrà eventualmente comportare, per rispettare gli standard di tempo in cui l'opera può essere esposta, la sottrazione alla visione del pubblico della medesima per un periodo prolungato, per consentirne il riposo al buio.